Allora, Donato Curcio, il Picerno batte di misura e a fatica un'indomita Fidelis Andria si mantiene in uscita della capolista Taranto con la possibilità di scavalcarlo in classifica mercoledì prossimo in occasione del recupero casalingo contro il Nola. Potenza abbandona il 3-4-3 e opta per il 3-5-2 con Varriale e Cristaldi di punta, schierandosi così a specchio rispetto agli avversari nelle fila dei quali Santaniello torna titolare di fianco del capitano Esposito. Dopo l'apertura del settore, presenti circa 300 tifosi ospiti. I primi due tentativi sono di Marco Andriese con Zincaro che manda alto al nono e Bortoletti dal limite un minuto più tardi. Al 20° Iannini serve Variale che calcia di poco oltre la traversa. Al 25° ci prova lo stesso Iannini, Bartoletti devia e Coletta con un colpo di reni manda in corner. Sugli sviluppi del quale Forte svetta al lato di testa. I biancazzurri seguitano ad attaccare e al 39° Conte salva sulla linea su un sinistro volo di Paparussa. Sulla ribattuta la sfera arriva a Cristaldi che svirgola la conclusione. Ma al 42° la svolta del match, follia di Zingaro che colpisce al volo Vanacore e l'arbitro lo spedisce anzitempo sotto la doccia. La prima frazione si conclude con il risultato che non si sblocca e con l'Andrea sotto di un uomo. La ripresa inizia con Giacomarro che manda in campo Cesarano al posto di Alessandro, dando un assetto molto più offensivo ai suoi. I melandrini diventano padroni del campo e al sesto Pitarresi chiude un triangolo con Esposito sul limite dell'area e cadendo calcia all'angolino superando a Dario. Il match si innervosisce, a farne le spese il tecnico Potenza che viene allontanato. Al 16° Vanacore non arriva su un tiro cross di Esposito e un minuto dopo Langone sfiora il palo con un sinistro da sotterra. I Leoni mandano in campo Adamo per Poporusso per aumentare il peso offensivo, per i rossoblù si aprono dell'autostrada e al 27° a Dario ferma il tiro di Esposito in due tempi. Nei pugliesi entra anche l'ex Potenza Sicali. Al 41° su una punizione battuta da Manno, Cipolletta sfiora il gol di testa, ma il finale regala ancora emozioni allo stesso Cipolletta. Al 6° minuto di recupero ha sui piedi la palla del pareggio, ma dopo aver superato un entrato corso con un sombrero, calcia alle stelle facendo tirare un sospiro di sollievo ai lucani che possono festeggiare i 3 punti.